Gigo invece è invasato dal demonio e lui ci ha fatto una canzone. Il demonio appare sotto molte forme. Bello, affascinante, pieno di lusinghe. Ma stasera no, stasera non lo vorrò. Stasera io lo caccerò. No, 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 e non ti voglio più. No, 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 non restare qui. Va, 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 butti via da me. Sintomi di questo male, i blue jeans e i calzoni detti a cica. Il delirio parte dall'ogione e si contagia in breve alla platea. Il pavimento della sala trema. E trema anche il proprietario del locale. Chi non trema, sublime potenza dell'incoscienza, è Gigo. L'eccitazione raggiunge il calor bianco. Basterebbe che il padre di uno di questi boccianti cronici che gremiscono il teatro gridasse viva il latino, viva la computisteria, perché fosse sbranato dai baccanti del rock and roll. Gigo scende tra i suoi fedeli come un sovrano democratico. La turba degli zazzeruti lo circonda osannante e lo segue nel refrain a tonsille spiegate. I carabinieri allontanano Gigo, ma non hanno sufficienti camicie di forza per gli scalmanati.